Ma ciao a tutti ragazzi e ben ritrovati in questo nuovo video qua sul mio canale Oggi siamo di nuovo in questa schermata su Among Us Perché ormai ragazzi io ci ho preso l'abitudine, questo gioco mi sta divertendo E nei prossimi minuti di questo video vedrete due gameplay da impostore molto carini Quindi vi consiglio di vederveli Insomma, che vediamo Like, iscrizione, campanellina come al solito e buona visione Vabbè, tralasciando sto misclick qui che neanche vi stavo a spiegare Ho premuto E per sbaglio, se vi rendete conto Ho premuto E per sbaglio Tralasciando sto game un po' goliardico Direi di passare direttamente al prossimo che forse è meglio Beh, sì È meglio il prossimo, direi Sinceramente Stavolta non mi sclicco Salvini Salvini stavolta non mi sclicco Te lo giuro Ti voglio dire un'altra volta impostore Con Salvini Ma vieni, ma vieni Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Allora, te lo giuro Te lo giuro Salvini stavolta non mi sclicco Uno l'ho ucciso Te ne hai uccisi ben due, credo Complimenti a te, complimenti Allora, vicino electrical Io ero proprio dall'altra parte, ti dico Che ero in navigation No, la luce No, la luce Allora, lui era in medical Quindi l'ho ucciso lui per forza Perché ha preso la botola E non poteva mentire con il rosa Quindi, chi possiamo incolpare Ok, si skip Va bene, tanto ragazzi ci bastano Soltanto due kill per vincere Direi troppo facile Io è salvini ragazzi Gli impostori perfetti Allora, direi di andare a sweep Allora, proprio così Sì, sì, sì Andiamo Allora Qua Con Salvini Siamo insieme a Big Love Ok, carta sweep Perché Salvini ci devi mettere di meno Ok Andiamo a fare le due tasche Le due fake tasche in electrical Ecco Qua Tua madre Ma no Ma la tua no Il socio Caffetteria Chiudiamo le porte Qua siamo in due Potremmo fare una doppia Potremmo fare una doppia Ma se n'è andato Mannaggia Io nel dubbio Me ne vado Che metti caso poi Lui lo guida La Ecco In communication Ce l'ho stato Credo Allora Forse l'ha ucciso Ed è andato Ok Qui c'è questo Ragazzi Easy Salvini Che cosa ha fatto In Salvini Gli impostori perfetti Incredibile Incredibile No come se ho detto così Emergence Meeting Allora Si sto facendo il video E Salvini Sfinirà in questo video Quindi Scrivilo Insomma Se lo fai Mi scrivo Te lo giuro Lo sto facendo E questo pezzo Lo lascio Allora Questo è L'ultimo game Il game In cui sono stato L'impostore Ho fatto tutta la partita Da solo Questo non vi Taglierò niente Quindi mi raccomando Ragazzi Vedetelo tutto Perché È un bel game Da solo Da impostore Ci sta No ragazzi Se ero impostore Con Se ero impostore Con Salvini Un'altra volta Io credo che Lo avrei sposato Credo che avrei sposato Salvini Cioè Aspettate Salvini Non quello Nella vita reale Salvini Salvini Dis Salvini Salvini in questa partita Che sia chiaro Allora Subito Trado al corpo E beh Scriviamo Dove È verde Perché è verde A caso A caso Salvini Salvini Fammi vincere Anche questa La prego Signor Salvini Non ho visto Nella venta Lol Se al fianco Non è riportato Mi buzza Mi buzza Mi buzza Salvini O il verde Acquano O il verde O il verde Acquano O il verde Verde Mi buzza Mi sa di più Pure a me Va regà Io La butto là La butto là Insomma Salvini Quale verde Salvini Attua la scelta Imposto Verde Acqua Verde Acqua Dark green Uff Salvini Mi stai andando contro E se butta via Il verde Acquano Quindi Devo fare Tutto da solo Salvini Mi ha restituto Aiutare Invece no Dannazione Salvini Dannazione Vabbè Se va in admin Che te devo dire Se va qui in admin Si swappa di nuovo La carta Allora Questa Ma Gioca bene Allora Questa Me la devo Giocare Bene Raga Io non so Veramente Che fare Cioè Rimasto Solo qua E' brutta La situazione La situazione E' brutta Allora Secondo me Il verde Acqua Me lo devo Tenere Perché Sennò Potrebbero Magari Buttare Poi Loro Regà Che si può Facqua Cioè Questa qua Io non Saprei Veramente Come Giocarla No Esci Esci Mi schiccavo Di nuovo GG Lo devo Sabotare Sabotiamo Questo Ok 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 Regà Salvini Salvini È safe Visibile Regà Io Me lo tengo Amico Salvini Salvini che stai guardando Questo video Lascia like Perché Perché è lui Reattore Rosa Pure io Lo penso Ah Scusa Bro Stavo facendo le task Proviamo Quindi Chi Quindi Chi E Salvini Ah La butta là Ma ha fatto la task Salvini Eri fermo Poco prima Che si Trattivasse L'ossigeno Salvini Ma Rico Cioè Io ti vorrei Proteggere Però Qua tocca Buttarla Mi dispiace Sorry Sorry Ti voglio Bene Ti voglio Bene Mi dispiace Ma Questa La devo Vincere Eh Lo so Che non Sei impostore Lo so Lo so Lo so Bene Che non Sei impostore Allora Non volevo Sabutare qua Perché Vediamo Vediamo 3 2 3 2 2 8 8 Vediamo Andare a fare La task In Communication No ragazzi No ragazzi Non me lo voglio Uccidere Subito Eh Questa Me la devo Giocare Bene Perché So Da solo Ok Trasferiti Qua E adesso Mi vado A Mettere Comunicazione Un Qua Ok Facciamo così No ragazzi È vero Ok Vediamo se magari qualcuno passa da qua Poco da caso qualcuno passa da qua Ok Nessuno Stanno tutti al reattore Si potrebbe Ok Per 13 secondi No Non lo posso Pillare Subito Non lo posso Pillare Subito Me la devo Giocare Bene Me la devo Giocare Bene Qua erano i tre Sì E quando li Gio questi tre Vediamo se Magari uno Allora Vedrai che posso Fare questo Così E almeno Ho sabotato le luci Ma Loro non mi hanno visto Ragazzi però C'è pure da dire Che Allora Qua ho sbagliato Qual era Noi Era l'unico Era l'unico E regà Sevo da tua madre Regà E per forza lui Cioè Io Io lo dico Era tua madre Era l'unico Che non era con noi Sei in colpa Ok Tua madre E buttata fuori Regà Uff E adesso E si va a vincere Mamma mia Ragazzi Che giocata Da impostore Perfetto Che giocata Da impostore Perfetto L'impostore Perfetto Ora lo scrivo pure L E questa Mamma mia Mi scusi Eh lo so Scrivo Sono troppo forte Va bene Ragazzi Io direi Che Per questo Gli è tutto E spero vi sia piaciuto Se siete dati fino a qua E non avete ancora messo like O vi siete iscritti Beh direi che Beh Lo dovete fare Quindi Vi ricordo nuovamente Like e iscrizione Camparellina E Ci si vede Con un prossimo video Non so su quale gioco Ma In un prossimo video Bella Ciao Ciao Ciao